Sono stanco, sono stanco di provarci, stanco di tutte quelle facce e dei loro movimenti negativi preimpostati, stanco di non poter raccogliere realmente le occasioni, sai ogni volta ci ricasco, sono sul punto di convincermi che sia arrivata finalmente la svolta, che non dovrò più lottare, ma la realtà è ben diversa, in realtà non c'è nessun cambiamento, solo un continuo fallire, ma io non riesco, ci ho provato, ma io non riesco a essere una macchina, non riesco a essere come loro, senza sentimenti, senza passioni, la mia anima inizia a sentire il peso di questa routine senza fine ed è proprio per questo ho deciso di darle le pace e tu, tu sei la risposta a questa alienazione, tu potrai confonderti fra loro, non avrai bisogno di sopprimere i tuoi pensieri, le tue idee, né di sottometterti, sarai capace di non arrenderti perché non hai nessun sogno, nessun ideale da rispettare, tu seguirai il loro ritmo, tu sarai adeguare a loro una replica. Grazie a tutti. Sono stanco. Sono stanco di provarci. Stanco di tutte quelle facce dei loro movimenti negativi preimpostati. Stanco di non poter raccogliere realmente le occasioni. Stanco di non poter raccogliere. Stanco di non poter raccogliere. Stanco di non poter raccogliere la presa della finestra. Stanco di non poter raccogliere la chiara senza faccogliere per il palo.